Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito. Il Signore ravvivi in te la grazia del battito.